Bene, passiamo all'ultimo intervento del nostro pomeriggio. Pauline Bertin, Head of Sales Italia di Mano a Mano, che ci racconta, questo è il titolo del suo intervento, Mano a Mano, innovazione tecnologica ed espansione europea, le potenzialità del mercato italiano. Eccola qua, prego. Buongiorno, grazie mille a tutti di essere ancora presenti, soprattutto per l'ultimo intervento della giornata. Spero che avrete ancora un po' di forze. Ringrazio anche gli organizzatori del Brico Day che mi danno l'opportunità di venire a parlare con voi del potenziale del mercato italiano online, sia in Italia sia fuori dall'Italia. Quindi per chi non mi conosce, io sono Pauline Bertin, sono la Head of Sales per manomano.it. E vabbè, avreste già capito che sono francese di origine con la mia R moscia, però ho vissuto a Milano alcuni anni e lavoro sul mercato italiano da 9 anni. In Mano a Mano mi occupo della squadra delle vendite, quindi tutta la parte di business development, quindi ricerca di nuovi venditori, e la parte di account management con lo sviluppo delle vendite di chi è già online. E in interim, in questo periodo, mi occupo anche della squadra tedesca sul mercato tedesco. Farò una breve introduzione su Mano a Mano per chi non ci conosce. Quindi siamo una marketplace che è unica perché è verticale sul settore del fai da te, giardinaggio e casa in Europa. Abbiamo un posizionamento abbastanza particolare, che vogliamo essere proprio gli esperti online del settore, okay, provendo proprio un'esperienza dedicata ai clienti e anche essendo selettivi su chi può vendere sulla marketplace. Il nostro obiettivo non è di caricare un massimo di venditori, ma proprio andare a cercare i migliori di ogni settore. Siamo nati in Francia nel 2013, dopodiché abbiamo aperto velocemente Spagna, Italia e poi UK e Germania, quindi siamo in Italia da ormai 6 anni. E poi un paio d'anni fa abbiamo anche creato Mano a Mano Pro, che è come il gemello diciamo di Mano a Mano e che si indirizza proprio ai pro della casa, i professionisti, quindi ad esempio l'idraulico o il muratore. Non mi fermo adesso perché ne parlerò dopo. Solo alcune cifre per chi non ci conosce ancora una volta, quindi facciamo la storia di una startup che è esplosa e che ha fatto perdere quasi ogni anno. L'anno scorso abbiamo raggiunto 1,2 miliardi in Europa. Oggi abbiamo 7 milioni di clienti attivi in Europa e anche generiamo 50 milioni di visite al mese. Siamo quasi 900 dipendenti, però in realtà a luglio abbiamo appena concluso un round di investimento di 355 milioni di dollari e questo round ha proprio come obiettivo di aiutarci a continuare con un ritmo di crescita forte. E per quello abbiamo sicuramente bisogno di gente, quindi pianifichiamo di assumere 1000 persone nel 2022. Quindi raddoppieremo il numero di dipendenti. Più precisamente sull'Italia, quindi siamo una sessantina di impiegati italiani. Non vi preoccupate, sono tutti di madrelingua tranne me, sono tipo l'eccezione che conferma la regola. Abbiamo anche un hub logistico che chiamiamo Mano Fulfillment a Cremona. E abbiamo quasi 1000 commercianti italiani. Abbiamo un catalogo che riúne più di 1 milione di prodotti, 1,3 milioni, e l'anno scorso abbiamo concluso a 130 milioni di euro in Italia. Ovviamente questa crescita è impattata dal contesto sanitario, ovviamente, che è stato un momento delicato per tutti. Quindi, per darvi lo storico, cosa abbiamo fatto? Abbiamo innanzitutto cercato di prendere cura dei nostri clienti, quindi adattando la nostra comunicazione, adattando la homepage, cercando di dare dei consigli più tutorials per accompagnarli durante i mesi del lockdown e anche supportando i nostri venditori. Ovviamente, come tanti negozi fisici erano chiusi, l'online era l'unico modo per loro di continuare a vendere, però c'erano varie difficoltà per gestire gli ordini, ad esempio la logistica, quindi abbiamo proprio cercato di accompagnarli al massimo che abbiamo potuto. Quindi qual è stato l'impatto sulle vendite nel 2020?
abbiamo inserito le categorie che sono state le più impattanti, quindi mobili da giardino, soprattutto nella prima parte dell'anno, tutta la parte anche di arredo casa con lo sviluppo dello smart working, la cura degli animali, perché ovviamente c'erano difficoltà per fornirsi offline, e anche il mondo del fai da te. Penso che la pittura è un esempio abbastanza concreto, che come tutti abbiamo avuto più tempo a casa, è stato anche il momento di fare più lavori a casa. Quindi questa era solo una piccola introduzione per chi non conosceva Mano Mano, ma in realtà sono venuta per parlare proprio della digitalizzazione del mercato italiano. Sono abbastanza convinta che sia una grande opportunità di business ad oggi, e per quello ho alcune cifre. Spesso diciamo che l'Italia è il paese con il tasso di penetrazione digitale lo più basso in Europa. Però quello che non diciamo spesso è che è anche il paese che cresce lo più velocemente anni dopo anni. Oggi abbiamo 27 milioni di italiani che acquistano online, principalmente, devo dire, tramite smartphone. Sappiamo anche che gli e-commerce sono stati più di 20% usati nel 2020. E solo durante i mesi del lockdown, quindi 3 mesi, abbiamo avuto 2,6 milioni di acquirenti online in più. Quindi l'e-commerce cresce senza dubbio. Quello che è anche interessante è come il nostro acquirente italiano oggi online. Sappiamo che quasi 24% degli utenti acquistano almeno una volta a settimana, più di 80% almeno una volta al mese. Sono principalmente degli uomini, al 64%. E ancora più interessante il loro comportamento. Oggi, e per chi lavora già con noi lo sapete, insisto sempre molto su questo, più di 90% degli utenti leggono le guide di acquisto, le descrizioni dei prodotti. È fondamentale. Uno non può fare un acquisto se non ha le informazioni, fa tutto. Abbiamo anche più di 90% degli utenti che leggono le recensioni di altri utenti. Questo è anche un punto di forza delle marketplace, perché ci permette di fare volumi e accumulare più recensioni, e quindi tranquillizzare l'utente nel suo acquisto. E ultimo dato molto interessante trovo è che quasi 70% degli utenti sono disposti a comprare in un negozio meno noto solo per poter risparmiare. Quindi il prezzo oggi è, e secondo me rimarrà ancora come quasi in tutti i mercati in Europa, una variabile fondamentale nell'acquisto. Mi direte questo è sull'e-commerce, l'e-commerce cresce, però il nostro settore. Siamo anche in un settore in realtà molto promettente. Sappiamo che il 60% di italiani hanno fatto lavori a casa loro durante il lockdown. Tra gli hobby e le tendenze dell'anno 2021 c'è il fai da te, l'orticoltura e il giardinaggio, quindi esattamente il nostro settore. E questo anno prevediamo 80% di italiani in più che faranno lavori a casa loro. Quindi non solo l'e-commerce cresce, ma in più siamo in un settore molto promettente. Quindi tutto ciò, per dirvi onestamente, personalmente sono convinta dell'opportunità qua, che soprattutto se uno vuole toccare oggi il cliente italiano, deve andare online. Non è più un'opzione, ma proprio un'obbligazione per chi vuole toccare il cliente. Però, ovviamente, andare online significa forse per alcuni aprire un nuovo canale di distribuzione, e questo comporta delle difficoltà. Parliamo con tanti attori in Italia, quindi ho cercato di riassumere le più grandi sfide che si può incontrare per aprire questo canale. E vi indicherò anche come Mano Mano ha voluto accompagnare i venditori in questa transizione. La prima di tutto, ovviamente, la logistica. Per vendere online bisogna riuscire a mandare il pacco singolo all'utente finale. Questo ovviamente richiede una certa adattazione della logistica. Per quello Mano Mano ha creato Mano Fulfillment. È un servizio di logistica, di fulfillment,
che aiuta i nostri venditori nello stoccaggio e distribuzione della merce fino all'utente finale. Sottolineo solo che noi non compriamo merce e non vogliamo comprare merce, è solo un servizio per affiancare i nostri venditori. L'obiettivo di Mano Fulfillment è proprio di assicurare che il cliente abbia accesso a tutte le modalità di consegna standard e che riusciamo a rispondere alle sue esigenze. L'obiettivo anche è di aiutare i nostri venditori nello stoccaggio e alla gestione dei volumi, perché è bellissimo crescere, ma bisogna anche gestire tutti questi volumi e rispondere a tutte le aspettative dei clienti. Quindi Mano Fulfillment nasce anche con l'obiettivo di aiutarli a questa crescita. E poi anche Mano Fulfillment si occupa proprio di tutta la parte di servizio cliente post-vendita, post-vendita riguardando tutta la parte di trasporto. Okay? Quindi ad esempio tutti i tracking sono inseriti, tutto ciò è la nostra responsabilità. Tutto ciò per dire che l'obiettivo è trovare una soluzione per aiutare i nostri venditori alla vendita online, ma allo stesso momento offrire l'esperienza cliente perfetta per il cliente finale, che è sempre più esigente anche in termini di logistica. Altra sfida che sentiamo spesso è che per andare online, è vero, bisogna creare un catalogo. Ma non solo creare un catalogo, ma un catalogo che vende. Quindi lì abbiamo voluto puntare sul nostro posizionamento di marketplace selettiva. Essendo selettivi, possiamo permetterci di dare un supporto dedicato a ogni venditore che vuole andare sull'online. Cioè che lo aiuteremo a creare il suo catalogo, spiegargli come funziona, ma in più identificheremo il potenziale di vendita. Okay? Forse è meglio piuttosto iniziare con questa gamma o questa gamma per aiutarlo a partire dall'inizio con delle vendite. E l'ultima sfida che sentiamo anche spesso è la parte di pagamenti. Chi dice vendita online dice in effetti che bisogna riuscire a presentare varie modalità di pagamento all'utente e anche fare fronte ai casi di frode. Quindi lì sarò veloce perché l'obiettivo di Mano Mano qua è semplice, abbiamo completamente internalizzato questa attività e gestiamo completamente i pagamenti. Quindi 100% dei pagamenti sono garantiti ai nostri venditori anche in caso di frode. Consideriamo che questo è il nostro know-how e vogliamo aiutare togliendo questa attività ai nostri seller. Quindi ecco, tutto ciò per dire che sì, è più che normale, ci sono sfide quando uno pensa all'online, ma in realtà scegliendo il partner giusto ci sono anche tutta una serie di soluzioni che esistono per riuscire a fare questa transizione. Concludo questa parte solo con un altro portale, quindi che è Mano Mano Pro, che mostra proprio che il mercato italiano si sta digitalizzando ovunque. Mano Mano Pro si indirizza proprio ai professionisti della casa, quindi come vi dicevo prima, l'architetto, l'idraulico, il muratore, tutte queste persone che hanno bisogno anche loro di fornirsi in prodotti. Vogliamo, con Mano Mano Pro, semplificare la loro vita e permettergli di farlo online. Quindi abbiamo creato tutto un catalogo di prodotti che corrisponde ai loro fabbisogni e ovviamente con tutti i servizi di cui hanno bisogno. Quindi ovviamente ci sono prezzi competitivi, c'è un programma di fedeltà, c'è il servizio cliente che è capace di rispondere ai loro dubbi che sono più tecnici che sul B2C. Ci sono tutti i servizi necessari affinché un pro possa continuare il suo cantiere e fornirsi online. Quindi Mano Mano Pro Solo è nato in Italia a novembre dell'anno scorso e è anche presente in Francia e Spagna. Okay? Sarà proprio un portale su quale punteremo e che vorremmo continuare a sviluppare nei prossimi anni. Ecco, tutto ciò per dire quindi che il mercato si digitalizza, c'è un'opportunità, noi ci crediamo tanto e vi invitiamo proprio a valutare la transizione digitale. Però questo era soprattutto sul potenziale del mercato italiano in Italia. Ma in realtà lavorando su diversi paesi ci rendiamo anche conto che altri mercati
hanno più tendenza a esportarsi facilmente. E anche lì vorrei sottolineare che il potenziale del mercato italiano non è solo in Italia, ma anche fuori dall'Italia. Qualche dato per iniziare. Abbiamo il 60% degli e-commerce che vendono all'estero e 30% che si affiancano già, quasi 30%, alle marketplace. I paesi dove le aziende italiane sono più presenti sono la Francia, la Spagna e la Germania, che vi dico è abbastanza coerente anche con la prossimità geografica. Anche lì, mi direte, ci sono sfide per andare a vendere fuori dall'Italia. E anche lì la logistica è di nuovo il primo punto. Come faccio a consegnare dall'Italia un prodotto al cliente spagnolo in 24 ore? È vero, oggi è molto complicato, visto la rete logistica che esiste in Europa. Quindi lì, anche lì punteremo su Mano Fulfillment, che il nostro punto è di sviluppare dei magazzini ovunque in Europa per riuscire a rispondere alle esigenze del cliente ovunque in Europa. Ma quello che è sicuro è che un cliente, che il pacco arriva dal suo paese o da fuori, lo vuole con tutti i standard del mercato. Altra sfida è il catalogo. Se inizio a vendere domani in Germania, non posso ovviamente caricare il mio catalogo con le descrizioni in italiano. Bisogna sì, avere tutto in tedesco. Però se vado da un'agenzia per tradurre il mio catalogo, costa. Quindi la paura può ovviamente essere di fare questo investimento prima di aver iniziato a vendere e valutare il potenziale del mercato. Quindi lì abbiamo fatto una partnership con Easy Translate per proprio riuscire a tradurre di maniera massiva i cataloghi a un costo minimo. E se questo costo fosse ancora troppo importante, aiutiamo anche i venditori a selezionare le categorie di prodotti le più interessanti sull'altro mercato per iniziare. Così invece di iniziare con 5.000 prodotti, andiamo a iniziare con una selezione limitata, ma dove pensiamo che il potenziale sia. Ultimo punto che può anche spaventare per esportarsi è il servizio cliente. Lì stessa cosa, se voglio andare a vendere in Germania, prima di vendere dovrei assumere qualcuno che parla tedesco nella mia azienda per poter gestire i contatti clienti. Anche lì assumere qualcuno prima di aver iniziato a vendere €1 spaventa, sono d'accordo. Quindi abbiamo pensato di sviluppare una soluzione che permette la traduzione automatica dei messaggi del servizio cliente. Così facendo, anche una risorsa italiana potrebbe comunicare con il cliente tedesco e gestire il suo caso cliente. È una tappa perfetta per poter già testare il potenziale del mercato, vedere quanto uno riesce a generare come business volume prima di dover investire in risorse. Quindi tutto ciò anche lì per dire che delle soluzioni esistono per riuscire a espandersi fuori dall'Italia. E anche lì rimango convinta che il potenziale c'è e che dovremmo assolutamente puntare per andare fuori. Finirò con solo una iniziativa che è abbastanza interessante per mostrare l'impegno di Mano Mano sulla digitalizzazione ma anche l'espansione in Europa. E l'accordo tra Mano Mano e l'agenzia ICE. Il nostro obiettivo qua è proprio di spingere il Made in Italy sul mercato francese. Quindi creeremo una vetrina con circa una centinaia di aziende italiane per promuoverle sul mercato durante almeno un anno. Tutti i costi in questa iniziativa sono finanziati da ICE e Mano Mano. Quindi tutto ciò per dire che esistono anche iniziative che permettono di andare a testare un mercato fuori dall'Italia senza dover fare grandi investimenti. Ecco, quindi concludo per dire che noi siamo convinti dell'opportunità
ok? Spero essere stata chiara, però se avesse qualche dubbio abbiamo lo stand e siamo tutta la squadra qua e disponibile per rispondervi. Grazie mille.